Quanta, destra 5, 20 e destra 3 più gira, 70 miei a rosso, ritarda, tornante sinistro e destra 4 più gira, in sinistra 4 meno, in destra 4 più, ritarda, sinistra 4 meno gira, per, tornante destro e sinistra 6, per destra 5 meno, 50 miei, in sinistra 5 stringe, in destra 6, in sinistra 6, in destra 4 più, in sinistra 3 più più apre, 30 tuoi, e a rail, in destra 3 meno, in sinistra 6, 40 destre, ritarda, sinistra 5, su destra, 30, tornante sinistro, 40, destra 6, 30, destra 4 più, ritarda, sinistra 4 meno, gira, per destra 3 più più, in sinistra 4 tieni, per, tornante destro, 20, destra 6, sinistra 5 tieni, vai, per destra 3 più, sfiora, in sinistra 5, 30, sinistra 6, vai, 20, sinistra 5, 20, stop, sinistra 3, e a destra 3 più, 30, e sinistra 4 meno, gira, 30 tuoi, a rail, sacrifica, destra 4 meno, stringi, da sinistra 3 più apre, 30, sinistra 6, e 50 tuoi, e destra 6, e 40 destri, in sinistra 5, lunga chiude, vai, 50 miei, ai rossi, ritornate sinistro, in destra 6, due tempi, in sinistra 5, in destra 6, 40 tuoi, ritornate destro, in sinistra 5, due tempi lunga, 20, ai colori, ritarda, sinistra 4 meno, 40 tuoi, e destra 3 più, più fidati, 70 miei, a rossi, ritarda, tornate sinistro, in destra 6, in destra 5, in sinistra 6, 30, sinistra 6, e destra 5, lascia e chiude, 30, ritornate destro, 20 miei, e sinistra 4 meno, gira, in destra 6, sinistra 3, a rossi, sinistra 5, lascia, in sinistra 5 meno, 30 tuoi, a rail, anticipa, destra 5, in sinistra 6, e 50 destri miei, vai, in sinistra 6, 30, sinistra 6, in destra 6, cincani, in sinistra per destra, 30, destra per sinistra, dal cartello, 40 miei, sinistra 6, 30, destra 6, 50 miei, a rossi, molta attenzione, sinistra 6 per tornate destro, apri, c'è vero ancora, sinistra 6, e destra 5 meno, sinistra 6, e destra 6, 20, e tornate sinistro, in destra 5, 30, sinistra 6, 20, onda sinistra 5 meno, vai, in destra 4 più, apri, su sinistra, 20, e ritarda, destra 3 più, 20, e sinistra 3 meno meno, 30, sinistra 4 più, in sinistra 5, stop, tornate destro, guarda tuoi, destra 5 meno meno, 20, tornate sinistro, apri, 30, sinistra 6, 50, di sinistra 5, il rosso chiude 4, di destra 4 più, 20 miei, stop, sinistra 3 più, gira, e attenzione, destra 3 più, si fango, in sinistra 5, per destra 3 più, in sinistra 5 meno, 30, per sinistra 2 più, in destra 3 più, per sinistra 2 più, per destra più, gira, destra 3 più, gira, in sinistra 4 più, in sinistra 4 meno, in destra 5, 30, destra 6, in sinistra 5 chiude, in destra 4 meno, 30 miei, in sinistra 4 meno, su destra no, su sinistra, su destra no, su sinistra 5 meno, 30 ritarda, sinistra 3 più, per, tornate destro, sinistra 5 meno, 30 ritarda, sinistra 3 più, per tornate destro, tornate sinistra 3, scusa, 30 puoi, destra 5 meno, 20, attenzione, sinistra 3 più, apre, gira, in sinistra 4 più, 3, in destra 4 meno, su sinistra, su destra, 40, in sinistra 5, in destra 4 meno, ritarda, sinistra 3 meno, per destra 3 più, in sinistra 4, su destra, in sinistra 4 meno, su destra, 20, tornate destro, destra 5, sinistra 4, in destra 5, su sinistra, in destra 4 più, per sinistra 3 meno, e destra 6, 20, destra 6, attenzione, per sinistra 3 meno, e destra 4, in sinistra 5, su destra, 20 miei, al paletto, sinistra 6, e destra 4 più, chiude, per sinistra 4 meno, sinistra 6, lascia, diventa tornate sinistro, e destra 6, 20, destra 4 meno, 40 miei, stop, sinistra 2 più, 30 miei, e sinistra 5, per destra 2 meno, e sinistra 3 più, gira, in destra 3 più, due tempi, 30 miei, e sinistra 6, stop, 20, sinistra 3, per destra 2, gira, 30 miei, e sinistra 3 più, sinistra 2 meno, gira, 20, tuoi, e destra 2 meno, gira, 20, tuoi, e destra 4, per sinistra 4, quanto? 26, 50, 40, 19, 7, 50 avrebbe essere,